partiti all'inizio della curva prosegue in vantaggio davanti a bianco coniglio planarama panterigl venice iole my love halloween e under and over poco prima dell'ingresso addirittura è sempre in vantaggio cetra davanti a wonderheid planarama e bianco coniglio i cavalli entrano in dirittura con cetra in vantaggio lungo la corda davanti a wonderheid elusi venice bianco coniglio planarama straduk iole my love è in leggero vantaggio cetra attaccata all'esterno da wonderheid a centropista iole my love con all'interno elusive venice passa wonderheid davanti a cetra straduk iole my love bianco coniglio ed elusi venenis è in vantaggio lungo la corda wonderheid davanti a straduk iole my love e bianco coniglio resiste wonderheid davanti a straduk e iole my love l'uomo iole my love die Grazie. Grazie.